Prima conferenza sarà in italiano, abbiamo una mattina quindi molto piena di attività, abbiamo un ospite illustre, Michael Rosner, non è facile, in italiano. Rosner è professore di filologia romanica na Universidade de Munique e professor visitante de diversas universidades. Agora mesmo está seguindo para Buenos Aires para dar uma palestra sobre Federico Tozzi, certo? Não sobre Federico Tozzi, mas sobre metodologia literária e sobre literatura austríaca. É editor e tradutor da edição das obras de Pirandello em alemão, 16 volumes, e presidente do Centro Europeu de Estudos Pirandellianos em Munique. E dentro de suas obras podemos citar, né, vocês vão me perdoar, mas em alemão, vou alemão. E ele aqui também representando o ciclo Pirandello International, que é patrocinador e um grande apoio, um forte apoio para esse evento aqui em parceria com a USP, Instituto Italiano de Cultura de São Paulo. O ciclo Pirandello International foi uma série de conferências que aconteceram em quanto de idade? 15, 16? Quase 20 cidades no mundo inteiro. São Paulo é a última, se não me engano. Não, ainda a última é Palermo, óbvio, a última é Palermo. Ainda em dezembro, São Paulo, então, a penúltima. E em homenagem aos 150 anos do nascimento do Luigi Pirandello, eu fiz parte de duas dessas conferências, ou eu fiz parte de todas, quase todas. E a gente fica muito honrado de fazer parte, né, dessa ideia, né, de uma literatura que viaja, né, e num contexto em que Pirandello então entra em contato com diversas plataformas críticas, transnacionais, transhistóricas, diacrônicas. Então é realmente um prazer ter aqui conosco o professor Rosner, e eu já dou a palavra a ele. A palestra, como eu já disse, vai ser em italiano, então vamos começar. La tigre finta e la tigre vera, simulacra e visioni postcoloniali avant la lettre in Pirandello con uno sguardo su paralleli sudamericani. Obrigado. Primeiro quero disputar por não falar em português, porque o meu português já é um pouco defeituoso. Tanto tempo sem viajar para o Brasil me deixa sem palavras e acho que é melhor se fala em italiano. Allora, la tigre finta e la tigre vera. Finto è vero, simulacro in realtà. Quello che sembra un'opposizione netta dell'opera pirandelliana a volte crea confusione. Pensiamo soltanto alla fine dei 6 personaggi in cerca d'autore, dove la morte finta, o forse anche vera, dei 2 bambini crea la confusione finale che vedete qui. La prima attrice ci dice: è morto, povero ragazzo, è morto, oh che cosa? E il primo attore dice: ma che è morto? Finzione, finzione, non ci creda. Finzione, realtà, realtà, è morto. Altri attori no, finzione, finzione. Il padre, ma che finzione? Realtà, realtà, signori, realtà. E poi scompare. E viene il capocomico che dice: finzione, realtà, andate al diavolo tutti quanti. Luce, luce. Infatti il finale dei 6 personaggi sembra mettere in scena la confusione tra i mondi di finzione e di realtà. Una tesi che potrebbe congiungersi con la tesi pirandelliana delle molteplici realtà, come indica anche il padre quando dice: vogliamo farle vedere che se noi, oltre all'illusione, non abbiamo altra realtà, è bene che anche lui diffidi della realtà sua, di queste che lei oggi respira e tocca in sé, perché come quella di ieri è destinata a scoprirlesi illusione domani. Benché paradossalmente nell'opera si dice che i personaggi sono più reali, perché la loro realtà non cangia, che gli uomini. Ma se questo finale dei 6 personaggi
ci sembra suggerire l'indistinguibilità dei mondi di finzione e di realtà, che lo stesso Pirandello nel suo romanzo di pochi anni prima, Quaderni di Serafino Ducchi Operatore, insiste sulla differenza fondamentale tra il mondo falso, finto del cinema, e con questo voglio anche diciamo, associarmi un po' a uno dei temi centrali di questo convegno, dove si è parlato molto di cinema e di teatro. Dunque, Pirandello insiste sulla differenza fondamentale tra questo mondo falso e finto del cinema e dei simulacra tecnici, quali il pianoforte automatico, e dall'altra parte quello autentico, vero, rappresentato nel suo romanzo dalla tigre e dall'uomo col violino. Ma Serafino non è sempre una persona affidabile, si contraddice ed esagera certi aspetti, come ho mostrato ripetutamente, e ne parleremo ancora più tardi. La sua critica fondamentalista della modernità e della tecnica e l'idealizzazione del giardino paradisiaco dei nonni vengono ironizzati dallo stesso testo. E potremmo chiederci fino a che punto ciò valga anche per l'opposizione tra la tigre, bestia vera, e la sua morte vera, e dall'altra parte il mondo finto della gabbia, dove si farà la ripresa cinematografica. Questa citazione, che ripeteremo, è proprio una specie di colmo della parola finto. L'India sarà finta, la giungla sarà finta, il viaggio sarà finto, finta la missa e finti i corteggiatori. Questo è il tema del film che si sta girando. Solo la morte di questa povera bestia non sarà finta. Ci pensate e non vi sentite torcere le viscere dall'indignazione. Dietro questa posizione finto e non finto si nascondono però varie altre opposizioni che vale la pena analizzare una dopo l'altra. Cominciamo con l'opposizione termine metaforico e termine di partenza, la tigre. Infatti la tigre non è finta, ma è una specie di incarnazione di una metafora abbastanza comune, quasi di un cliché dell'epoca. Basta pensare al titolo del film che si gira nel romanzo, La donna e la tigre. E Serafino commenta subito, lo vedete qua, la solita donna più tigre della tigre, e definisce il soggetto come quanto di più stupido e di più volgare si possa immaginare. E qui bisogna ricordare che siamo ancora vicini all'epoca di fine secolo, nella quale la donna aggressiva, assassina, divenne un mito, la famosa femme fatale, rappresentata in uno dei quadri più famosi di quell'epoca da Salomè, con il suo fascino erotico che conquista la testa di San Giovanni Battista. Dunque si converte simultaneamente in attrazione erotica e in sirena ferale, compiendo così la combinazione tipica dell'epoca, Eros e Thanatos, amore e morte. Ma da dove viene il fascino di questo quadro? Da una parte dalla nudità appena velata dai veli e dall'altra dall'esotismo della sua figura, marcato dalla corona e dagli strani ornamenti disegnati sul suo corpo dai veli, che suggeriscono al fruitore le strisce della tigre. La Salome di Moreau dunque non è soltanto un esempio della femme fatale del decadentismo francese, che affascina e rovina l'uomo nevrotico e decadente anche con la sua modalità del tipo Bain. È anche un esempio del cosiddetto orientalismo, del fascino dell'esotica immagine dell'Oriente, tipico dell'epoca fine secolo e criticamente analizzato da Edward Said nel suo libro Orientalism del 1978. In questo testo classico della critica letteraria contemporanea, Said cerca di mostrare come la definizione dell'Oriente, come l'alto dell'Occidente, abbia creato una realtà propria tramite l'attitudine testuale, textual attitude. Textual attitude del pubblico, un simulacro dunque che si è imposto a tal punto da imporre allo stesso orientale a comportarsi secondo le descrizioni fatte di lui dagli scrittori occidentali. E guarda caso, l'esempio scelto da Said per mostrare il constituirsi di una tale attitudine testuale
non è altro che una bestia, una belva, non una tigre, ma pur sempre un felino, un leone feroce. If one reads a book claiming that lions are fierce and then encounters a fierce lion, the chances are that one will be encouraged to read more books by the same author and believe them. E così prende forma una tradizione testuale, o un discours nella terminologia di Michel Foucault, che parla del leone e della sua ferocia, a tal punto che il leone vero deve diventare feroce, anzi più feroce di prima, per essere trattato e percepito soltanto come tale. Similarly, as the focus of the text centers more narrowly on the subject, no longer lions but their fierceness, we might expect that the ways by which it is recommended that the lion's fierceness be handled will actually increase its fierceness, force it to be fierce, since that is what it is, and that is what in essence we know or can only know about it. Così il leone reale sparisce e al suo posto si impone la realtà creata dal testo. Most important, such texts can create not only knowledge, but also the very reality they appear to describe. In fondo la traduzione, translazione come lo chiamiamo, perché non si tratta di una traduzione linguistica, la translazione che compie il film è simile. La tigre è presa soltanto come esempio della ferocia e come tale utilizzata per simbolizzarne il lato malvagio della femme fatale, rappresentata dall'esotica e anche orientale attrice russa Varya Nestor. Serafino rende questa operazione anche esplicita quando, parlando della Nestor e della sua presunta malvagità, prende a raccontare una storia, o meglio una parabola introdotta così. Sono avvenuti questi due fatti. Non divago, perché la Nestor è stata paragonata da qualcuno alla bella tigre comperata qualche giorno fa dalla cosmografica. Nel primo fatto è protagonista attivo il lettore stesso, interpellato direttamente in seconda persona, così come sarà anche la tecnica dell'ultimo romanzo, Uno Nessuno e 100.000, presentato come un cacciatore della domenica che abbatte un beccacino nella campagna romana, non per mangiarlo, intendiamoci, ma per regalarlo a degli amici che amano mangiare un piatto di selvaggina. So che voi non mangiate la caccia, la regalate agli amici, per voi tutte qui nel piacere di uccidere quello che chiamate selvaggina. Contemporaneamente, lo stesso lettore, sempre nelle parole di Serafino, legge in un giornale che un suo amico ingegnere in Africa è stato assaltato, sbranato e divorato da una belva. E come farà in Uno Nessuno e 100.000 l'io narrante, che in questi brani ha veramente poco, uno scrittore di un diario, comincia subito a ragionare con il lettore. Leggendo con raccapriccio la narrazione del giornale non vi passa neanche lontanamente per il capo di porre il paragone tra la belva che ha ucciso il vostro amico e voi che avete ucciso il beccacino, esploratore come lui. Eppure starebbe perfettamente nei termini, mettiamo anche, anzi con qualche vantaggio per la belva, perché voi avete ucciso per piacere e senza alcun rischio per voi di essere ucciso, mentre la belva per fame, cioè per bisogno, e col rischio di essere uccisa dal vostro amico che certamente era armato. Retorica, è vero? E sì, caro, non vi steniate troppo. Lo riconosco anch'io, retorica, perché noi per grazia di Dio siamo uomini e non beccacini. Il beccacino, lui, senza timore di fare della retorica, potrebbe sì porre il paragone e chiedere che almeno gli uomini che vanno per piacere a caccia non chiamino feroci le bestie. Così siamo tornati alla ferocia testuale del leone di Sei, messa in dubbio attraverso la retorica di Serafino, e ovviamente anche alla seconda opposizione, quella tra centro e periferia, nel senso della periferia, nel senso della teoria postcoloniale. Perché nel centro si creano non soltanto le realtà testuali, nel centro, spazio dove si girano delle pellicole come questa, tutto è finto, tutto è simulato. Di nuovo Serafino comincia a ragionare con il lettore e ripete la citazione che abbiamo appena sentito prima: l'India sarà finta, la giungla sarà finta, il viaggio sarà finto,
finta la miss, finti i corteggiatori. Solo la morte di questa povera bestia non sarà finta. Ci pensate e non vi sentite torcere le viscere dall'indignazione? E Gubbio identifica l'origine della situazione proprio nella translatio della bestia dalla periferia, dal suo habitat naturale, nel centro, luogo della finzione. Perché dice ucciderla per propria difesa o per difesa dell'incolumità altrui passi. Quantunque non da sé, per suo gusto, la belva sia venuta qua ad esporsi in mezzo agli uomini, ma gli uomini stessi per il loro piacere siano andati a catturarla, a catturarla, a strapparla dal suo covo selvaggio. Ma ucciderla così, in un bosco finto, in una caccia finta, per una stupida finzione, è vera nequizia che passa la parte. E alla fine porteranno via il bosco finto e anche come un ingombro il cadavere di lei. In mezzo alla finzione generale, la sua morte sarà vera. Abbiamo dunque un problema paragonabile ai problemi della traduzione culturale o translazione della quale ho parlato prima. Nel contesto originale la cosiddetta ferocia della tigre è al suo posto e darebbe all'uomo che si espone al pericolo di essere spranato da lei il diritto di uccidere e poi dormire tranquillamente, come dice il romanzo. Ma qui, nel mondo civilizzato, tecnicizzato del centro, questa ferocia contrasta con il contesto finto e la morte vera nella decorazione ridicola del cinema diventa stupidissima. L'autore che la ucciderà non saprà forse nemmeno perché l'avrà uccisa. La scena durerà 1 minuto, 2 minuti sullo schermo in proiezione e passerà senza lasciare un ricordo duraturo negli spettatori che usciranno dalla sala sbadigliando. Oddio, che stupidaggine! Ma è proprio vero quello che abbiamo detto, che nel centro, spazio dove si girano delle pellicole come questa, tutto è finto, tutto è simulacro, e che invece nella periferia tutto è vero. Ovviamente no, se vogliamo vedere per esempio lo spazio sudamericano come periferico, come lo fa per esempio Beatriz Sarro nel suo libro Una modernità periferica, Buenos Aires 1920-1930. Non dobbiamo dimenticare che Jean Baudrillard, nel suo saggio fondamentale per la teoria del simulacro, Simulacro e Simulation del 81, utilizza un testo sudamericano come punto di partenza, del rigor della Ciencia, un racconto breve del 1946 che dal 1961 forma parte del volume El Hacedor, proprio lo svolto. Cito il testo subito nella traduzione italiana. Non ce l'ho, mi dispiace. Lo cito, dunque lo dovete seguire senza vederlo. In quell'impero, forse perché è subito in italiano, in quell'impero l'arte della cartografia giunge a tal perfezione che la mappa di una sola provincia occupava tutta una città e la mappa dell'impero tutta una provincia. Col tempo queste mappe smisurate non bastarono più. I collegi dei cartografi fecero una mappa dell'impero che aveva l'immensità dell'impero e coincideva perfettamente con esso. Ma le generazioni seguenti, meno portate allo studio della cartografia, pensarono che questa mappa enorme era inutile e non senza impietà l'abbandonarono alle inclemenze del sole e degli inverni. Nei deserti dell'Ovest sopravvivono lacerate rovine della mappa, abitate da animali e nemici. In tutto il paese non c'è altra reliquia delle discipline geografiche. Baudrillard parte da questo testo per argomentare che oggi lì non è più la mappa, il simulacro, che in rovina, ma la realtà reale, e che nel mondo iperreale dei nostri giorni il simulacro non riproduce la realtà, ma la anticipa. E nella letteratura sudamericana, soprattutto quella argentina, ma anche per esempio in alcuni racconti delle prime storie di Juan Guimarães Rosa, il simulacro ha una posizione centrale, come vedremo dopo. Ma torniamo al romanzo di Pirandello, dove l'opposizione tra simulacrum e realtà neppure è così semplice. Perché oltre agli antagonismi simulacro e mondo reale,
e centro-periferia, c'è ancora una terza variante dell'opposizione creata dal testo, quella tra arte vera ed arte industriale, arte nell'epoca della sua riproducibilità tecnica, come la volle chiamare Walter Benjamin nel suo famoso saggio del 1936, ispirato in gran parte del romanzo di cui sto parlando, anche se lui conosceva Serafino Bobbio soltanto in una traduzione francese. Questa opposizione è esemplificata nel contrasto tra l'uomo col violino, vero artista, incapace per la vita pratica, che suona divinamente e beve. Cito, suonava divinamente, più divinamente suonava e più beveva, così che spesso era costretto a mettere in pegno il suo Dio, il suo violino. Tra quest'uomo dunque e il pianoforte automatico, un incontro che non per caso ha luogo in un cinematografo. Questa è la citazione che vedete. Appena spegnato il violino, legge nelle avvisi di un giornale tra le offerte di impiego quella di un cinematografo, in via tale, numero tale, che ha bisogno del violino e di un clarinetto per la sua orchestrina esterna. Subito il mio amico accorre, si presenta felice e esultante col suo violino sotto il braccio. Ebbene, si trova davanti un'altra macchina, un pianoforte automatico, un cosiddetto piano melodico. Gli dicono, tu col tuo violino devi accompagnare quello strumento lì. Capisci? Un violino nelle mani di un uomo, accompagnare un rotolo di carta traforata introdotto nella pancia di quell'altra macchina lì. L'anima che muove e guida le mani di quest'uomo e che or si abbandona nelle cavate dell'archetto, or freme nelle dita che premono le corde, costretta a seguire il registro di questo strumento automatico. Il mio amico diede in tali escandescenze che dovettero accorrere le guardie e fu tratto in arresto e condannato per oltraggio alla forza pubblica a 15 giorni di carcere. Ne è uscito, come lo vedi, beve e non suona più. In questo caso non si parla di ferocia, ma sì di fervore, non della periferia coloniale, ma sì di emarginazione sociale. Ma il parallelo è ovvio. E come se ciò non bastasse, Pirandello, o meglio Simone Pau, l'amico filosofico di Serafino, mette in scena un momento culminante che unisce fervore e ferocia, emarginazione nel centro e intraducibilità della periferia coloniale. Il concerto dell'uomo col violino davanti alla tigre nello stabilimento della Cosmografia. A sentire Simone Pau, l'idea di questo concerto era dell'artista stesso. Ma egli suonerà, signori, oggi suonerà, romperà l'incanto malefico, mi ha promesso che suonerà, ma non a voi, signori, voi vi terrete discosti, ma ha promesso che suonerà alla tigre, sì, alla tigre, bisogna rispettare questa sua idea, certo avrà le sue buone ragioni, andiamo su, andiamo tutti, ci terremo discosti, egli si farà solo innanzi alla gabbia e suonerà. Infatti succede qualcosa come un miracolo d'Orfeo da rovescia. La ferocia della bestia nella gabbia fa rinascere il fervore artistico dell'uomo col violino. La belva si era ritratta ad un balzo in fondo alla gabbia, inarcata, a testa bassa, i denti digrignanti, le zampe artigliate, pronta all'assalto. Terribile. L'uomo la guardò sbigottito, si voltò perplesso a cercare con gli occhi tra noi Simone Pau. Suona, gli gridò a questi, non temere, suona, ti comprenderà. E allora quello, come liberandosi un tremendo sforzo da un incubo, levò finalmente la testa, scrollandola, buttò a terra il cappellaccio sformato, si passò una mano sui lunghi capelli arruffati, trasse il violino dalla vecchia fodera di panno verde e buttò via anche questa sul cappello. E l'uomo che aveva rinunciato alla sua arte suona in un modo così commovente che anche gli operai che all'inizio si erano un po' bollati dalla strana persona del musicista rimangono come incantati. E una profonda commozione allora invase noi tutti, che Simone Pau si rigò di lacrime. Con le braccia levate egli faceva cenno di star zitti, di non manifestare in alcun modo la nostra ammirazione, perché nel silenzio quel bislacco straccione meraviglioso potesse ascoltare la sua anima. Non durò a lungo. Abbassò le mani come esausto col violino e l'archetto e si rivolse a noi col volto trasfigurato, bagnato di pianto, dicendo: ecco,
Scoppiarono applausi fervorosi. Fu preso, portato in trionfo. Poi, condotto alla prossima trattoria, nonostante le preghiere e le minacce di Simone Paolo, beve e si ubriacò. Non è un caso che la riproducibilità tecnica, il simulacro, questa volta rimanga esclusa perché la scena non è stata ripresa. Polacco si è morso le dita dalla rabbia per non aver pensato di mandarmi subito a prendere la macchinetta per fissare quella scena della sonata alla tigre. Così almeno questo momento di incontro quasi sacrale tra la natura, feroce ma innocente, e l'arte, fervida e autentica, si salva dalla traduzione in un mero simulacro tecnico, preservando il suo carattere unico e irripetibile. Potremmo dire dunque che il romanzo, attraverso la narrazione e i ragionamenti di Serafino Gubbio, non ci confronta soltanto con la critica alla modernizzazione tecnica che troviamo in altri passi, per esempio il paragone tra la carrozza e l'automobile, che potremmo chiamare antifuturista, o all'inizio nel famoso passo di critica delle macchine che vengono opposte alla poesia, che vedete qui, l'uomo che prima poeta deificava i suoi sentimenti e li adorava, buttati via i sentimenti, ingombrano non solo inutile ma anche dannoso, è divenuto saggio e illustre, si è messo a fabbricare di ferro, d'acciaio, le sue nuove divinità ed è diventato servo e schiavo di esse. Viva la macchina che meccanizza la vita! Vi resta ancora, o signori, un po' d'anima, un po' di cuore e di mente? Date qua le macchine voraci che aspettano. Vedrete e sentirete che prodotto di deliziose stupidità vi sapranno cavare. Infatti, abbiamo visto come anche la morte vera della bella tigre diventerà una di queste deliziose stupidità dell'arte commercializzata, fatta non più di sentimenti autentici e tradotti in poesia, ma di luoghi comuni, cliché, kitsch. Ma nonostante la perfetta retorica dei ragionamenti di Serafino, torno alla questione che posta all'inizio, possiamo veramente fidarci di lui e definire il romanzo unicamente come una critica, diciamo, fondamentalista dell'epoca moderna, del centro-occidente, della meccanizzazione legata al progresso tecnico? Chi conosce l'opera di Luigi Pirandello sa che mai e poi mai con lui le cose sono così univoche. Infatti, come ho ricordato all'inizio, ho mostrato ripetutamente che Serafino si contraddice. Se nel quaderno secondo, quarto capitolo, racconta che, cito, da più di un anno da Nestorov e con l'attore siciliano Carlo Ferro, anch'esso qui scritturato da Cosmograph, ne è dominata e innamoratissima. Nel terzo capitolo del quaderno sesto ci fa capire che anche questa relazione serve alla Nestorov soltanto per punirsi, che non è innamorata, senza spiegarci che ha cambiato opinione. Anche l'idillio pressoché perfetto della villa dei due nonni è troppo dolce, parola ripetuta tante volte nel capitolo dedicato a questo paradiso perduto, e finanche la difesa di Serafino Gubbio contro un mondo di simulacri, contro un intreccio di storie da cinema, la donna più tigre della tigre e così via, è tragicamente ironizzata dal fatto che lui non solo vive una storia ancora più melodrammatica di quella dei suoi scenari, cioè la vicenda della Nestorov e di Aldo Muti, ma perde persino la sua unica difesa, l'assoluta oggettività della mano che tira una manovella, un atteggiamento questo che sarebbe stato l'ideale dei garisti. La perde perché si innamora anche lui, si innamora della signorina Luisetta, quella giovinetta romantica, a sua volta innamorata del tragico eroe Aldo Muti. Così in un mondo convertito in una specie di realtà cinematografica non è più possibile l'autenticità. La tigre vera muore, ma la tigre finta continuerà a produrre guadagni. L'uomo del violino cessa definitivamente di suonare e muore, ma il pianoforte meccanico continua ad accompagnare i figli. E anche nella vita quotidiana i sentimenti autentici diventano automaticamente ridicoli. Cito Serafino Gubbio: in un'umanità che prende diletto ad uno spettacolo cinematografico e ammette in sé un mestiere come il mio, certe parole, certi moti dell'animo diventano ridicoli. Riflette Serafino camminando a casa con Muti il giorno prima della tragedia finale. E questa tragedia
come sappiamo tutti che abbiamo letto il romanzo, non è soltanto la morte di Nuti spranato dalla tigre, ma anche l'essere privato della parola del narratore Serafino. Ammutolisce, non è più capace di parlare e finisce anche i suoi quaderni, dunque smette anche di scrivere. In un certo senso potremmo vedere qui una traduzione ante litteram del problema dei 6 personaggi, andati in scena 6 anni dopo la pubblicazione del romanzo. Anche la loro storia è una storia troppo melodrammatica e dunque l'autore si rifiuta di scriverla, ma è capace di trarre da questo rifiuto il materiale di un dramma nuovo ed originale. I quaderni di Serafino Gubbio in un certo senso sono un'operazione simile nel campo del romanzo e il mutismo finale di un narratore Serafino corrisponde alla negazione dell'autore del dramma. C'è però un'enorme differenza. In Serafino Gubbio è più forte l'ironia verso il narratore, dunque una specie di autoironia attraverso una strategia di identificazione e disidentificazione con l'autore dei quaderni, Serafino Gubbio. Il rifiuto della narrazione di costui è, da una parte, anche oggi, anche nel nostro secolo XXI, più che comprensibile, come abbiamo visto. Dall'altra, nell'ottica di questo terzo millennio, è un gesto assai attuale. Siamo circondati infatti di simulacra e di fake news. Viviamo la nostra vita in parte già come un episodio mediatico attraverso Facebook ed altri social media. Soffriamo gli effetti nefasti di una modernizzazione tecnica che Pirandello nel 1915 non poteva ancora prevedere, e tramite la teoria postcoloniale abbiamo finalmente capito come funziona la sostituzione della realtà con una realtà testuale. Ma d'altronde abbiamo anche visto come Serafino non riesca a rimanere fuori da questo mondo inautentico, come anche lui utilizzi clichés e falsifichi la realtà. E c'è qualcosa di più. Bisogna ricordare che all'inizio, nel primo quaderno, Serafino ci parla di un signore gracile, pallido, con rari capelli biondi, occhi cilestri, arguti, barbetta a punta, gialliccia, sotto la quale si nascondeva un sorrisetto che voleva parere timido e cortese, ma era malizioso. Un signore che gli chiede se non si potrà fare un giorno a meno di Serafino Gubbio, che non è altro che una mano che gira la manovella. Non si potrebbe fare a meno di questa mano? Non potreste essere soppresso, sostituito da qualche meccanismo? Un signore dunque che ironizza sulla figura di Serafino, perfetta incarnazione dell'impassibilità proclamata dalla teoria verista. E se guardate le foto di Luigi Pirandello di quest'epoca, vedrete che quel signore anonimo è nient'altro che lui stesso, timido e cortese, ma con un'ironia maliziosa che ci fa capire che ogni fondamentalismo della natura, dell'autenticità, dell'originarietà, come la chiama nel romanzo, è vano. Siamo condannati a vivere in un mondo di simulacri, ma abbiamo il diritto di criticarli, di decostruirli, sebbene non dobbiamo illuderci di poter arrivare mai a un mondo puro, senza tali simulacri e senza utilità, senza false emozioni e vera sofferenza. E qui potrei finire questo intervento, ma vi ho promesso anche un breve sguardo su paralleli sudamericani, e questo sguardo finora è stato assai breve e superficiale. Non voglio parlare di flussi pirandelliani che ovviamente ci sono stati, più in Argentina che altrove, ne ho parlato a Zurigo a marzo, come sai. Potremmo anche parlare di Nelson Rodriguez, che mostra un'altra variante del conflitto tra simulacro e realtà nel suo teatro, specialmente in Album de Famiglia, dove il simulacro in foto vanisce e fa vedere nell'azione drammatica la realtà nascosta dietro. Ma siccome è forse il momento di parlare anche un po' a livello personale, voglio raccontare una mia storia personale brasiliana, anzi paulista. Quando messi piede per la prima volta in questa bella città nel lontano luglio del 1981, proprio più di 36 anni fa, ero reduce dalla pubblicazione della mia tesi di dottorato su Pirandello e alla ricerca di materiale per la prossima tesi di abilitazione sulla letteratura latinoamericana.
In quel mese ho letto e poi analizzato gli scritti del modernismo, il Macunaíma e la Paulisteia Desvairada di Mario de Andrade, i manifesti di Oswald e finalmente anche il grande Sertão Veredas di Guimarães Rosa e i suoi già citati Primeiras Histórias. E nell'ultimo caso sono rimasto subito colpito dai paralleli in termini di sensibilità con l'umorismo pirandelliano. Il racconto forse più pirandelliano di Guimarães Rosa è senza dubbio Sorocco, sua mãe e sua figlia, il racconto nel quale il protagonista accompagna le due donne al treno che le porterà nel manicomio, mentre quelle cantano una strana, pazza canzone. E una volta partite, Sorocco intona la stessa canzone, presto accompagnato da tutto il paese, che si unisce a lui, senza capirne bene il perché, nel cantare questa canzone della pazzia. Mas parou, e tanto que se esquisitou, parecia que ia perder de si para de ser. Assim, um excesso de espírito fora de sentido. E foi o que não se podia prevenir. Quem ia fazer isso naquilo? Rompido, ele começou a cantar, alteado, forte, mas sozinho para si. Era a cantiga mesmo de desatino que as duas tanto tinham cantado. Cantava continuando. A gente se esfriou, se afundou, instantâneo. A gente. E foi sem combinação e ninguém entendia o que se fizesse. Todos, de uma vez, de todo o Sorocco, principiaram também a acompanhar aquele canto sem razão. E com as vozes tão altas, todos caminhando com ele, Sorocco, e cantando atrás dele, os mais de trás quase que corriam, ninguém deixasse de cantar. Foi de não sair mais da memória. Non è questo forse un caso esemplare di sentimento del contrario collettivo? La prima volta che la lessi ebbe l'impressione che si trattasse di una novella siciliana di Pirandello, nella quale l'umorista solitario si converte d'un tratto nella collettività di tutto un paese. E vi voglio fare un altro esempio più vicino al tema del simulacro. Abbiamo visto come Serafino Gubbio, benché ufficialmente autore di un diario, anticipi il modo di narrare di uno nessuno ai 100.000, indirizzandosi direttamente al lettore, discutendo con lui, anzi attaccandolo, già che quello non capisce. Anche per questo c'è un parallelo nei Primeiras Histórias, il racconto 11, Uspero. Pensate all'inizio dell'ultimo romanzo di Pirandello, nel quale Dio narrante, Vitangelo Moscarda, sta davanti allo specchio mentre sua moglie gli fa capire che il suo naso non è dritto ma pende verso destra. Vitangelo ne è scombussolato, come sappiamo. Ora, ritornando alla scoperta di quei lievi difetti, sprofondai tutto, subito, nella riflessione che dunque, possibile, non conoscevo bene neppure il mio stesso corpo, le cose mie che più intimamente mi appartenevano, il naso, le orecchie, le mani, le gambe, e tornavo a guardarle per rifarne l'esame. Cominciò da questo il mio male, quel male che doveva ridurmi in breve in condizioni di spirito e di corpo così misere e disperate che certo ne sarei morto o impazzito, ove in esso medesimo non avessi trovato, come dirò, il rimedio che doveva guarirmi. Seguono altri esperimenti davanti allo specchio che mostrano a Vitangelo la perdita della propria identità. Così seguitando sprofondai in quest'altra ambascia, che non potevo, vivendo, rappresentarmi a me stesso negli atti della mia vita, vedermi come gli altri mi vedevano, pormi davanti il mio corpo e vederlo vivere come quello d'un altro. Quando mi ponevo davanti a uno specchio, avveniva come un arresto in me. Ogni spontaneità era finita, ogni mio gesto appariva a me stesso fittizio o rifatto. Io non potevo vedermi vivere. E subito comincia un dialogo con il lettore, più tardi anche personalizzato. Se vi ricordate il romanzo sapete cosa dice: siete già sudato, è bello grasso, poi Dio vi benedica, nel quale Vitangelo si mostra anche aggressivo e rimpiange la mancanza di comprensione di questo lettore. Ecco che torniamo da capo, non avete capito niente. Ho questa citazione: siate sinceri, a voi non è mai passato per il capo di volervi vedere vivere, attendete a vivere per voi e fate bene.
senza darvi pensiero di ciò che intanto possiate essere per gli altri, non già perché dell'altrui giudizio non vi importi nulla, che anzi ve ne importa moltissimo, ma perché siete nella beata illusione che gli altri da fuori vi debbano rappresentare in sé come voi a voi stessi vi rappresentate. O a chi vi basta dunque la coscienza? A sentirvi solo? No, per Dio, la solitudine vi spaventa. E che fate allora? Immaginate tante teste, tutte come la vostra, tante teste che sono anzi la vostra stessa, le quali a un dato cenno tirate da voi come per un filo invisibile vi dicono sì e no, come volete voi. E questo vi conforta e vi fa sicuri. Andate là che è un gioco magnifico, codesto della vostra coscienza che vi basta. Nel racconto di Guimarães Rosa troviamo non soltanto una situazione parallela, Lio narrante analizzando la propria identità davanti allo specchio, ma anche una tecnica narrativa simile, un dialogo diretto con il lettore. Um senhor, por exemplo, que sabe, estuda, suponho nem tenha ideia do que seja, na verdade, um espelho. Mais de certas funções da física com que se familiarizou, as leis da óptica, reportam-me ao transcendente. Tudo, aliás, é a ponta do mistério, inclusive os fatos, ou a ausência deles. Duvidando? Quando nada acontece é um milagre que não estamos vendo. Dissemos-nos no concreto. O espelho são muitos captando-lhe as feições. Todos refletem meu rosto. E o Senhor cresce com aspecto próprio e praticamente imutado, do qual lhe dá uma imagem fiel. Mas que espelho? E quasi subito Lio narrante dell'autore brasiliano arriva a una conclusione tipicamente pirandelliana, quella cioè del fallimento della logica di fronte ai casi della vita, le beffe della vita e della morte, come si intitolava uno dei primi volumi di novelle del nostro autore siciliano. Questa è l'ultima citazione su questa pagina. Ah, meu amigo, a espécie humana peleja para impor ao latejante mundo um pouco de rotina e lógica, mas algo ou alguém de tudo faz princha para rir-se da gente. Então, è una beffa della vita e della morte. È vero che il narratore di Guimarães Rosa arriva a un'altra conclusione, ma i problemi della comunicazione con il lettore sono gli stessi. Sarà che un signor nunca comprenderà, chiede il narratore. E la conclusione è quasi mistica e in questo senso si avvicina al finale di Uno Nessuno e 100.000, questa è la mia ultima citazione. Será este nosso desencontro em mundo acoplado, interseção de planos, onde se completam de fazer as almas. Se sim, a vida consiste em experiência extrema e séria. Sua técnica, ou pelo menos parte, exigindo o consciente alijamento, o despojamento de tudo o que obstrui a curiosidade da alma, o que atulha e soterra. Depois, o salto mortal. Digo outro jeito, não porque os acrobatas italianos o inventaram, mas por precisar de toque e timbre novos das comuns expressões amortecidas. E o julgamento do problema, podendo sobreviver com uma simples pergunta: você chegou a assistir? E il narratore di Guimarães Rosa finisce il testo con un invito ancora più innovativo dello stile pirandelliano al lettore di completare il suo racconto. Ultima citazione: se mi permette, e spero agora sua opinione mesmo do Signore, soltanto sua. No, qui fa parlare il lettore. Non intendo affatto parlare di influsso diretto di Pirandello sull'opera di Guimarães Rosa. Sicuramente l'erudito brasiliano conobbe alcune delle sue opere, ma gli influssi letterari principali nella sua opera sono altri, da Goethe a Kafka, da Machado de Assis a Euclides da Cunha e fino ai modernisti brasiliani. Ma vedo un parallelismo ovvio non soltanto nella tematica, ma anche nella tecnica narrativa. Non si tratta di precedenza, ma di comune sensibilità artistica. E così è anche legittimo invertire la sequenza cronologica, come lo fece l'attore brasiliano Cacá Carvalho, che quando portò in scena uno spettacolo pirandelliano a Rio de Janeiro nel 2013 presentò Luigi Pirandello a un pubblico apparentemente poco familiare con lo scrittore siciliano come il Guimarães Rosa italiano, pubblicato nel
Livre das perguntas. Se alguém precisa fazer a pergunta em português, eu posso. Sim, pode fazer perguntas em português. Está bem italiano, está bem alemão, se quer. 2 minutos para pensar, se vocês quiserem conversar com o vizinho para ter alguma ideia. Então, aí o professor está me pedindo para perguntar se nas leituras que você fez do Machado de Assis, além do Guimarães Rosa, você repara em alguma aproximação também desse tipo de crônica entre os dois autores? Claro, porque do outro lado, porque o Machado é anterior ao Pirandello, tem uma certa elementos do realismo internacional, mas também muito forte o humorismo. Só que o Machado combina também outras coisas. O Machado combina também elementos do século XVIII, Settecento, do Stern, do Thoreau, mas onde tem muito paralelo nos contos. Sim. Né? Os contos do Machado são muito perto da vez dos contos do Pirandello e também nessa combinação do absurdo e do sofrimento com elementos cômicos. É um parentesco que vale a pena explorar, não é assim? O Machado é como um escritor que antecipa certas questões que aparecem no Pirandello, né? A questão do rosto e da máscara, por exemplo, né? Da essência e da aparência, né? Que, enfim, a gente fez muito no Machado e no Pirandello. Ao vencedor das batatas. Obrigado. Potesse parlare un pochettino più di queste grandi flussi negli anni dell'opera di Guimarães Rosa, ma anche di molti parallelismi, proprio perché mi interessa l'idea di intertestualità, perché poi L'intertestualità, come lei sa, è un tema abbastanza difficile. Perché se la prendiamo come Cristeva, l'intertestualità esiste tra tutti i testi prodotti da che il mondo è il mondo, e dunque sempre questa è una delle idee importanti per, diciamo, abolire il centro, abolire una specie di sequenza che, come prima quando si studiavano gli influssi si diceva ma questo è l'autore che ha diritto a questa idea e gli altri poi l'hanno invitato, l'hanno preso da lui. Questa è una stupidaggine. Però se l'intertestualità ci deve aiutare a capire meglio un testo, credo che è soltanto un valore se un'intertestualità, come dicevano i miei colleghi di Monaco, marcata, cioè chiaramente segnalata nel testo. Io vedo poco in Guimarães Rosa, perciò del progetto. In Guimarães Rosa ci sono ovviamente citazioni dirette, ci sono referenze dirette a tutta una letteratura europea e brasiliana di tutti i tempi, come detto, da Goethe a Kafka e da Machado e tanti altri autori, però non ho trovato
rispetto a Pirandello. In questo senso dunque l'intertestualità non mi sembra esserci a livello del testo stesso, perché il testo, se io non conosco Pirandello e leggo di Moes Rosa, non vedo niente che mi manca, cioè non devo cercare Pirandello per capire meglio questa cosa. Dunque non credo che sia stato importante Pirandello come un elemento che lui vuole introdurre nel testo e che ci aiuta a capire meglio un testo come una società un'Edas, un testo enorme, dove c'è parecchio, come dico, di Goethe, ma non è necessario Pirandello per capirlo. Quello che sì può essere utile, come ho cercato di notare, è cercare di vedere i paralleli nella sensibilità e poi attraverso i paralleli si possono anche capire meglio le differenze, cioè dove ovviamente Moes Rosa non usa sempre un umorismo tipo sentimento del contrario, lo usa in certi racconti, ma direi nel Grande Sertão o anche nei primi racconti non abbiamo lo stesso tipo di umorismo. Guardando Pirandello si può capire meglio dove ci sono anche le differenze, però ovviamente credo che Moes Rosa per la letteratura brasiliana ha un ruolo molti aspetti parallelo al ruolo che ha avuto Pirandello, cioè superare un momento forse già un po' invecchiato, un po' schiavitizzato di un realismo. Se pensiamo a tutta questa letteratura del Sertão che si è prodotta negli anni 30-40, che è arrivato a un certo punto a una specie di sterile ripetizione. Dunque, Moes Rosa fa il passo oltre senza abbandonare il tema del Sertão. E lo stesso, a un certo punto, questa è una delle mie tesi su Pirandello, perché Pirandello fa il passo oltre il realismo senza fare proprio un programma contrario come D'Annunzio, come i futuristi, ma scrivendo dentro del verismo, prendendolo tanto sul serio che alla fine il verismo diventa assurdo, perché la vita non funziona secondo i principi della ragione umana, c'è sempre il caso che poi guasta tutto, e dunque in questo senso credo che questi due autori hanno un ruolo parallelo nella propria letteratura. Forse potrebbero avere anche un ruolo parallelo a livello mondiale, perché questo il nostro ciclo, come sapete, si chiama Pirandello nel mondo globalizzato. È uno dei temi centrali che volevamo discutere, no? In uno di questi convegni era anche, e perciò ho insistito qua sui paralleli con Facebook, era anche l'attualità di Pirandello. Sarebbe un tema interessante, lì confesso che non sono abbastanza preparato, forse il collega del letteratura brasiliano mi potrebbe aiutare, di chiedere se c'è un'attualità di Moes Rosa sullo stesso piano con gli stessi o con altri per il mondo del secolo XXI, perché questo mi sembra importantissimo. È sempre bello fare dei convegni su persone che hanno un compleanno. E poi dopo il problema che hanno trovato, e questo per me è serio, qui almeno ho visto che appena si hanno pubblicato traduzioni di Pirandello, il problema che hanno trovato è che si fanno dappertutto i convegni, dappertutto vogliono partecipare, è stato un successo enorme, io ho pensato al ciclo, 6 convegni, siamo arrivati quasi 20, ma io 2 anni fa ho cercato di interessare i teatri a preparare delle messe in scena di Pirandello e mi hanno detto no, mi dispiace, Pirandello è out. È out? È out. Sì, ormai infatti
noi dobbiamo fare o i grandi classici che possiamo distruggere, o dobbiamo fare gli autori recenti, perché quelli non è ancora visto nessuno. E poi il direttore di un teatro che almeno diciamo, ci conosciamo abbastanza, perché io ho fatto regista con lui 20 anni fa, mi dicevo, beh, se mi trovi un pezzo di Pirandello che è veramente buffo, allora lo metto in scena. Allora io ho mandato la mia traduzione di L'uomo, la bestia e la virtù, che mi sembra forse quello è il più comico che c'è di Pirandello, e non ho mai più avuto una risposta. Questa è la realtà, cioè il problema che io vedo è che noi facciamo i nostri convegni, è bellissimo, ci siete voi, perché spero andate fuori nel mondo a parlare di Pirandello, a far leggere Pirandello, ma non basta. Io credo che Pirandello abbia veramente un ruolo centrale nel nostro mondo, perché ci sono tante cose, come questo simulacro, che riusciamo meglio a capire quando le vediamo in una storia di Pirandello, se non sempre nelle analisi sociologiche del professore Tani che ci dice è così purtroppo che i social media hanno questo effetto, è meglio vederlo nella forma di un racconto, di un dramma, per poterlo capire, perché non si capisce soltanto quella ragione. Professor, pergunta, sim, quando o senhor fala, né, desse aspecto, desse realismo internacional, né, que contém a obra de Pirandello, a Sicília, né, ela teve um passado, vamos dizer assim, de uma influência bem no passado bizantina, né, posteriormente a influência árabe, né, muito marcante, né, na ilha da Sicília, né. E, por outro lado, a Sicília é conhecida como aquela ilha que, vamos dizer assim, que sabe viver de forma coletiva mais forte, né? Porque o sangue lá é mais forte, pesa mais lá, né? E nesse aspecto, assim, né, o professor ontem falou assim que ele comparou, né, o Pirandello com Gramsci, professor Yuri, né? Ontem, né, certo? E aí ele falou ontem que pães, né, mais eletricidade seria igual ao comunismo, né? Essa questão de viver de forma coletiva, né? Vamos dizer assim, né? E Gramsci, de uma certa forma, ele tinha um conhecimento, né, da questão continental, né, no sul, e a questão, né, no norte, né, industrial, certo? E, por outro lado, essa cultura do trigo, né, que na Sicília dá essa abertura, né, para a civilização ocidental, né? Se, por exemplo, na obra de Pirandello, nesse realismo internacional, né, ele leva essa questão também de internacionalizar essa civilização ocidental, né, do qual a Sicília é tão rica, né, por ter esse passado tão longínquo e distante, né, de um passado bizantino e depois árabe, e nesse mundo hoje, que é um mundo globalizado, né, fragmentado, né, no qual essas facetas, né, assim, de algo bem recortado encaixa muito bem, né, nesse realismo internacional, né, de Pirandello. São duas coisas diferentes. De uma parte, o realismo internacional, como chamamos quando falamos do Machado, e da técnica de Pirandello, que querem mais longe que o realismo, quer chegar a um ponto qual o realismo reconhece a impossibilidade de encontrar uma cadeia de causa e efeito. Isso é uma coisa que Pirandello realiza em muitas obras. São obras sicilianas, são obras que têm um lugar também na Alemanha, nos Estados Unidos, tem tudo no Pirandello. A outra coisa é que
papel da Sicília na literatura italiana. E isso, creio, é muito antes de Pirandello. A Sicília tem um papel central no desenvolvimento da literatura italiana, porque quase todos os grandes veristas são sicilianos, mas não escrevem para a Sicília, escrevem para o norte. Então, sempre quando falo do verismo, digo, essa é a grande diferença no realismo internacional italiano, é que é um pouco uma espécie de tradução cultural de um mundo desconhecido dentro do próprio país para o resto. Porque a Sicília tem, uma vez fiz um pequeno artigo sobre os efeitos da realidade siciliana sobre a expedição de Emília. Tem Garibaldi. Tem um diário da Ava, que nos primeiros dias ele é cheio de entusiasmo, agora vamos defender a Itália, vamos libertar os nossos irmãos. E quando chega em Sicília, temos a primeira pequena batalha, e morre um soldado robótico. E depois vem um siciliano pobre para roubar tudo o que tem. Então, o Alba escreve, e chegou um macaco siciliano. Então, temos um racismo incrível. Eu creio que isso é a razão pela necessidade de traduzir a Sicília para o resto do país. Porque o resto do país não sabia nada. A gente que chegou do Piemonte escreve letras que eles tiveram se preparado para a Sicília com o estudo do Tácito. A imagem que o Tácito dá da Sicília, que então era um jardim, e chega na Sicília e vê que o jardim tem pouca água. Então, a coisa importante do realismo é isso, a necessidade de traduzir. No momento que chega Pirandello, essa tarefa já está praticamente feita. Então, quando Pirandello escreve sobre a Sicília, é mais para mostrar problemas universais. Eu creio que então não tem tanta diferença entre os contos sobre a Sicília e os contos que têm lugar em outro país. Alcança esse conceito também, aquela que o Lukács chamava de a extremização do nível sociológico objetivo. Quer dizer que se parte da realidade, vai extremizando do jeito tal que, afinal, esses personagens, como por exemplo o Rosso Malpelo e o Ieri Pastore, se viram praticamente como símbolos de algo universal que não tem nada a ver com o realismo, afinal. E o mesmo ocorre com o Pirandello. Pirandello vai ser uma expressão da burguesia siciliana, mas é uma burguesia que não é industrial, não é arraigada no sentido econômico, é uma burguesia burocrática que vive de seu próprio papel, de um papel quase abstrato, e praticamente se vai extremizar este papel numa forma, de um jeito que, como vamos ver, por exemplo, assim se lhe parece, que não tem nada a ver com o realismo e a realidade siciliana, mas sob praticamente um nível universal. Eu acho que essa condição que já encontramos em Verga, como Ieri Pastore e Rosso Malpelo, se vai encontrar afinal
nessa extremização que vai ser quase expressionista, não? A destruição da realidade para subir a um nível que já é universal e mais conceitual. Afinal, também, não, como se chama, o defeito do Pirandello, que sempre se acusa, por exemplo, de excessivo intelectualismo. Não? Esse intelectualismo é, de qualquer jeito, fruto dessa atuação, dessa postura, não? Atitude. Volevo fare una domanda, un'osservazione che riguarda sia l'internazionalità di Pirandello ma non del realismo pirandellano e sì dello stesso Pirandello che viaggiò moltissimo, no? Visse molto all'estero, venne in America Latina, che possibilmente sviluppò un dialogo con certi punti di vista da fuori sulla propria cultura, un po' un punto di vista post-coloniale o decoloniale, addirittura sulla cosa italiana. E il mio contatto era una provocazione, perché lei ha toccato questo argomento, volevo che la sviluppasse un po', della descrizione che lui stesso fa di se stesso con quel sorriso timido che è in realtà una curiosa irriverenza. E io quell'immagine l'ho vista molto nelle charge, nelle satire, nei disegni satirici che si fecero di Pirandello, del viso di Pirandello con la barbetta, un po' pelato, con questo occhietto un po' malizioso, in America Latina nel 1927 sui giornali che non capivano al tempo stesso. Alla pagina 3 c'erano critiche in cui si diceva che il suo teatro era assolutamente misterioso, incomprensibile, intellettuale, e però poi tutte le altre pagine erano piene di umorismo. E quindi la domanda un po' superficiale, se volesse approfondire un po' questo fatto, no? Che attraverso per esempio nei giornali brasiliani degli anni 20 si percepisce una forte assorbimento, che non è un'influenza, di un concetto del sentimento del contrario, che è come una inadeguatezza e un po' testualmente anche pirandelliana, una constatazione della propria inadeguatezza in quanto cultura periferica a per esempio quello che il maestro sta dicendo, che nessuno ci capisce niente, e quindi fanno la satira. E le idee di Pirandello, se si potesse un po' approfondire un po' questa idea di Pirandello post-coloniale. L'idea di Pirandello post-coloniale l'ho risposta in vari articoli, in un libro, ma l'abbiamo sempre, questa è un'idea nuova. E sono molto grato per questo, perché ovviamente non ho studiato i giornali brasiliani di quell'epoca. Per noi il Pirandello postcoloniale deriva dal fatto che la Sicilia, il signore l'ha menzionato appena, è stata sempre colonia. La Sicilia è stata il primo territorio che ha ricevuto il titolo colonia da Roma. Poi è stata colonia bizantina, araba, normanna, francese, aragonese, spagnola, anche piemontese, anche austriaca. Devo dire, anche noi l'abbiamo avuta 10 anni, non più. Dunque, Sicilia è sempre stata colonia e l'idea nostra era che si possono applicare certi elementi di una specie di comunicazione sotto certe condizioni tra centro e periferia alla situazione siciliana. Se adesso vogliamo dire, passiamo un attimo fuori, vediamo se Pirandello aveva un'impressione post-coloniale quando viaggiava per il Sud America. Qui abbiamo un grandissimo problema che non risolveremo oggi, e questo è il fatto che più della metà della critica rifiuta che il termine postcoloniale si possa applicare a Latino America, per il fatto che perché la teoria postcoloniale è stata sviluppata, come sappiamo, da Said, Bava e Spivak, che parlano normalmente soprattutto dell'impero britannico.
e già applicare questo all'impero coloniale francese è un po' più difficile, però agli imperi iberici che si sono creati prima, che avevano tutt'altra struttura, dove poi l'indipendenza non è stata fatta, come bene ricorda Simon Bolivar, dagli indigeni, ma dagli europei espatriati che volevano avere più indipendenza, in certi casi anche volevano avere più libertà per esterminare gli indios. È molto difficile applicare le stesse cose a Latino America. Noi abbiamo provato lo stesso, devo dire, in letteratura latinoamericana, però questo è veramente sarebbe un capitolo a parte che non posso sviluppare qui. Chiedo però se veramente in questi viaggi, Brasile, Argentina, Uruguay, Andò in Cile nonostante la figlia stava lì, ma lei veniva a Buenos Aires. Dunque, se Pirandello veramente poteva avere in questo momento un'altra cosa che bisogna pensare, è il momento in cui Stefan Zweig scriverà tra poco che il Brasile è il paese del futuro, in cui l'Argentina era tra i 10 paesi più ricchi del mondo. Dunque, questa specifica relazione postcoloniale con una differenza enorme di potere, come viene sviluppata da Baba ed altri, in quel momento non credo che sia applicato. Era più era il sogno del povero italiano che pensava: se io vado in Brasile o in Argentina diventerò un principe ricco, no? Dunque non credo che sia proprio lì che l'abbia preso. Credo che l'ha preso più, e questo è sempre stata una tesi che ho difeso, l'ha preso più da molto prima, quando era così giovane come qua. Quando da giovane andava dalla Sicilia in Germania per studiare in Germania, vedeva che la stessa situazione vista con occhi siciliani dava un'altra storia che vista con occhi tedeschi, e da lì deriva la sua idea che ci sono molteplici realtà, no? Perché la realtà è quella che noi vediamo e quella dipende dagli occhi che la guardano e non tanto da quello che succede. E questo è, credo, un'idea fondamentale anche della relazione postcoloniale, se la possiamo ancora chiamare così, perché ovviamente non c'era mai una relazione coloniale tra la Germania e la Sicilia. Pensiamo Federico II era più siciliano che tedesco. Dunque non è questo, ma è questa la differenza di potere, la necessità di una comunicazione che deve passare per una traduzione culturale per farsi capire. Questo credo che è molto prima, cioè in più, se guardiamo Serafino Bubbe è stato scritto molto prima dei suoi viaggi in America, anche negli Stati Uniti, perché Serafino Bubbe è stato scritto prima dei grandi successi sul teatro. Era ancora, forse si dice sempre che lui si è fatto l'autoritratto in Cavalena, il povero autore che sempre vuole vendere un tema, un'idea, uno scenario al film, perché sa che lì si può guadagnare molto, ma non lo accettano mai. Grazie mille a tutti e ringrazio. Grazie a voi.